Le due barche Oggi, davvero, erano infinite le sfumature dei grigi. Giornata di sole ritroso, nascosto dietro le coltri e gli sfalci di nubi matide. Trascorre la macchia più buia sopra cumuli di ceneri volteggianti, fin oltre il livido scialbo orizzonte. Cupo è il tetto sopra la città d'acqua. Il tremolio dell'onda alla laguna regala archi di scaglie argentine e isolotti d'irte antracite ingannano l'orizzonte del diluvio. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite, trottano due barche in verso opposto. Rossa l'una, l'altra di mattone. Incontro di amanti scioglie l'inverno dai viluppi di gelo. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite, trottano due barche in verso opposto. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite. Eleganti, lungoli, briccole e ammuffite.